Non fosti pioggia dalle falde del tuo cappello sulla mia pelle arsa negli assonnati pomeriggi di giochi alterni. Poi, poi, poi il mitofine sguazza nei romanzi rose eppure mai, mai, mai è docile andamento nei turbini di vita. Non sei lacrima rotolante massa goccia lungo la china della mia guancia nel giorno della resa senza inganno. Poi, poi, poi un lungo cenno di saluto con la mano. Eppure mai, mai, mai imprimerò l'addio sulla logura agenda della vita. Non sarai nube, ma all'ombra proiezione affissa, incatenata al mio incedere nel tempo dei ricordi già sveriti. Poi, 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 manto che copre ogni silenzio. Eppure mai, mai, mai avranno fine i giri di moviola della vita. Questa poesia è per te, testarda voglia di solitudine. Grazie. Grazie.